no beh a tutti ragazzi bentornati sul mio canale ci siamo subito con due miei compagni c'è stato da 203 merda secca vale stunnato non si mangiano in coppia postmo non è morto non muore nettamente immortale quello simon gisina stuporati nella posta nemica no uccidilo uccidilo l'ho ucciso ci sta dobbiamo lasciare col pompa e la falle un coltello per i poveri no io ho fatto delle belle chine ho fatto troppo fatti simon ho fatto una doppia è stupenda no ma stossi ma è ultimo stiamo facendo l'ultimo stiamo facendo la kill finale stendo i panni stendo stendo i panni stendo i panni stendo prendiamo la scorpione buttiamo tutto il puttanaio che siamo in questo mi sono buttato la flashbang addosso ma che cazzo ho vissuto No con cosa Come No 3-4-2 già all'inizio della partita non è male E non muore E non muore Il mio obiettivo è tirare almeno un colpo fulminante Cioè almeno Un colpo fulminante è tanto Però voglio tirare un colpo fulminante E va a far culo sono morto Nemmeno lo ha Quello lì non vuole proprio saperne della morte Questo qua proprio vuole vivere Dei assist Ma allora siete stronzi Dopo tutto quello che ho fatto Un assist Simo salvami Ma dov'era? Non lo voglio sapere Tassato in qualche divano penso Oh l'ho preso In jump shot con le Ma cosa ho fatto a non prenderlo? No Non è legale Valocchi ne arrivano uno dal lato No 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 Non ti voglio ascoltare Sono stronzo Ce ne arrivano da tutti i lati Ingiocabile Mi ha ucciso con un colpo E' colcolo Mi ha fatto quel nego assist Vaffanculo Eh non nemmeno avuto il tempo Mi stavo grattando il culo Non è vero Non mi sè no No more Eh vabbè Non so nemmeno cosa sta succedendo Però Gesù Cristo Il video finisce qua Signore Non è vero È un round finito Non è finita la partita Che cazzo Io comunque specifico Non sto camperando C'ho un cancro al piede Ogni tanto mi devo fermare A dire attimo Che cazzo curi Che cazzo curi Non curi niente Non curi niente Assist Che schifo E chi lo prenderà mai il drone Ma chi lo prende Dai Mi piace giocare con i droni Mi piace prenderli tutti al volo E prenderli tutti al culo Che rido Un unicorno E mi spunta un cane dal nulla E mi uccide Ma i cani sono tutti da me Ma cosa vuoi con i croccantini Sì sì Ma tu hai un cane nella realtà Anche molto aggressivo Che ti incula la gamba Vale dietro Vale dietro Vale dietro No Eh vabbè Stavo già pensando a quello lì Che mi era venuto vicino Troppo vicino C'è troppo di qua Io copro Eh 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 C'è brutta gente qui Non credo di no No Un tizio sotto Sei ucciso Sì Guarda come cam Copri di là Vale Troppi Doppia Io faccio un po' da cavia Tipo li attiro Che loro Struzzi Oh merda Eh vabbè Ma dai Ma che cazzo è Ok Ok abbiamo vinto Con questa vittoria Vi saluto Bella tutti Grazie al prossimo video Non è finita la partita Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.